Vistero della fede, annunciamo la Tua morte, Signore, proclamiamo la Tua resurrezione nell'attesa della Tua venuta. Celebrando l'incomuniale della morte e la resurrezione del mio figlio, non siamo parte dei fatti della vita e del carcere della sua pellezza, e vi rendiamo grazie per aver già messato la presenza, soffiare il servizio, e vi preghiamo tutti che intendiamo la comunione a vostra e il Santo Cristo, lo scritto santo, se lo viste e non sono voi. Ricordati, Madre della Pichesa, di cui si è subito la terra, proletta la benedetta dell'amore e l'unione con il nostro Papa Francesco, il nostro reso d'unire, e tutto l'uomo di essere giocato. Ricordati dei nostri fratelli, che si sono addormentati nella scuolazza della resurrezione. Ricordati del nostro fratello Antonio, e tutti i frutti che si attivano a tua prevenza, a mettere a godere la luce del tuo corpo. E noi tutti abiti in misericordia, donaci di aver fatto la vita eterna, insieme con la preata Vergine Maria, Padre di Dio, con i vostri santi che non in tempo di fuori non graditi, e in Gesù Cristo, con il figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo, con Cristo, a te Dio Padre e a rinventi, nell'unità dello Spirito Santo, con la gloria, per tutti i secoli dei secoli. Amore. Guidati dallo Spirito di Gesù, illuminati dalla sequenza del Vangelo, diciamo insieme, Padre nostro, che sei nel cielo, che stiamo a stare al mondo, e bene per te, salva la tua volontà, con il cielo che si inserga, dacci oggi il nostro pane a un'angelo, che rimette a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre l'integrazione di mani della città a fare. Io oggi, Signore, da tutti i mali, concire la pace ai nostri doni, e non aiuto dalla tua misericordia. Vivremo sempre, ridere da peccato, e sicuri da ogni punto che è un campo, e l'attesa che si fondi alla beata speranza, perché il nostro Salvatore è Gesù Cristo. E' la potenza e l'amore del Signore. Signore, Gesù Cristo, che hai detto il tuo emosso, vi lascia la pace, e vi lascia la pace. concire la pace. O Signore non sono degno di partecipare alla tua menza, se soltanto una parola io sarò salvato. Grazie a tutti. Se il suo segno porto fuoco, resta sempre con noi, O Signore. Grazie a tutti.